Eccoci a Stregna, Prati di Tribili, il percorso. Siamo col sindaco che è stato appena da poco premiato, ieri penso, per gli scrigni della biodiversità. Raccontaci due parole. Il progetto dei Prati di Tribile e delle Tarbische Planine è stato il progetto precursore, se vogliamo, del comune di Stregna per la valorizzazione della biodiversità. Insomma, è un percorso escursionistico di 8 km circa, che si parte da Stregna, va nei boschi di Forra, arriva nelle aree dove si possono incontrare le geofite in primavera, arriva nelle aree dei carpinetti, delle betulleti, fino ad arrivare nell'area del Planino, della Camenizza, dove ci sono i prati stabili più notevoli del nostro comune. Poi sale fino alla chiesa di San Giovanni, che è l'apice del percorso, sono circa 300 metri di dislivello, per poi scendere lungo Stregna, lungo un punto molto panoramico anche qua sul Calus, prima di Trivili Inferiore, e poi scendere diciamo lungo la Carrabile. E recentemente, diciamo, questa azione qui, insieme a molte altre legate al recupero dei terreni incolti, insomma anche alla risistemazione dei terrazzamenti, eccetera, sono stati menzionati come speciali, diciamo, menzione speciale, abbiamo ricevuto un progetto Fare Paesaggio promosso dalla provincia di Trento, insomma, che ci dà estrema soddisfazione a tutta la comunità. Mm. Quindi grande soddisfazione e complimenti perché state facendo veramente delle cose egregie, perché questo è un comune alla fine piccolo, no? Quindi, Assolutamente, 320 abitanti e eh. così è. Nelle Valli del Natisone, quindi che dire, complimenti e E venite a trovarci. ecco, sempre.